L'imperatore Carlo I dunque fa coniare in anticipo la medaglia ricordo per l'ingresso a Venezia. È un po' presto, ma insomma è meglio portarsi avanti. Sfonderemo sul Piave e andremo a Venezia. Tanto per cambiare, gli italiani sanno benissimo che l'offensiva sta arrivando. Come sempre nella Prima Guerra Mondiale è completamente impossibile tenere segreti i preparativi. Quindi attraverso le intercettazioni telefoniche, le spie, i disertori, i comandi italiani sanno benissimo che la mazzata sta per arrivare. E mentre prima di Caporetto erano stati molto tranquilli e sicuri di sé, adesso vogliono far vedere che hanno imparato la lezione. Cosa è successo a Caporetto? Una marea di sbandati, centinaia di migliaia di sbandati. Abbiamo dovuto allestire all'ultimo momento enormi campi per ospitare tutti questi sbandati. Adesso, alla vigilia dell'offensiva